Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Accogli, o Dio pietoso, le preghiere e le lacrime che il tuo popolo effonde in questo tempo santo. Tu che scruti e conosci i segreti dei cuori, concedi ai penitenti la grazia del perdono. Grande il nostro peccato, ma più grande è il tuo amore. Cancella i nostri debiti, a gloria del tuo nome. Risplenda la tua lampada sopra il nostro cammino, la tua mano ci guidi alla meta pasquale. Ascolta, o Padre Altissimo, tu che regni nei secoli, con il Cristo tuo Figlio e lo Spirito Santo. Amen. Andiamo con gioia alla casa del Signore. Voi vi siete accostati al monte Sion e alla città del Dio vivente, alla Gerusalemme celeste. Quale gioia quando mi dissero, andremo alla casa del Signore. E ora i nostri piedi si fermano alle porte di Gerusalemme. Gerusalemme è costruita come città salda e compatta. La salgono insieme le tribù del Signore, seguono la legge di Israele, per lodare il nome del Signore. Là sono posti i seggi del giudizio, i seggi della casa di Davide. Domandate pace per Gerusalemme, sia pace a coloro che ti amano. Sia pace sulle tue mura, sicurezza nei tuoi baluardi. Per i miei fratelli e i miei amici, io dirò su di te la pace. Per la casa del Signore nostro Dio, chiederò per te il bene. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Andiamo con gioia. Alla casa del Signore. Svegliati, o tu che dormi, destati dai morti, Cristo ti illuminerà. Egli salverà il suo popolo dai suoi peccati. Dal tuo fondo a te grido, Signore,
la mia preghiera. Se consideri le colpe, Signore, Signore, chi potrà sussistere? Ma presso di te è il perdono, perciò avremo il tuo timore. Io spero nel Signore, l'anima mia spera nella sua parola. L'anima mia attende il Signore, più che le sentinelle l'aurora. Israele attenda il Signore, perché presso il Signore è la misericordia. Grande è presso di lui la redenzione, egli redimerà Israele da tutte le sue colpe. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Svegliati, o tu che dormi, Destati dai morti, Cristo ti illuminerà. immenso il tuo amore, o Dio, morti per i nostri peccati, ci hai fatto rivivere in Cristo. Cristo Gesù, pur essendo di natura divina, non considero un tesoro geloso la sua uguaglianza con Dio. Ma spogliò se stesso, assumendo la condizione di servo e divenendo simile agli uomini. Apparso in forma umana, umiliò se stesso, facendosi obbediente fino alla morte e alla morte di croce. Per questo Dio l'ha esaltato e gli ha dato il nome che è al di sopra di ogni altro nome, perché nel nome di Gesù ogni ginocchio si pieghi, nei cieli, sulla terra e sottoterra, e ogni lingua proclami che Gesù Cristo è il Signore, a gloria di Dio Padre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Immenso il tuo amore, o Dio, Morti per i nostri peccati, ci hai fatto rivivere in Cristo. Sia inescusabile chiunque tu sia, o uomo che giudichi, perché mentre giudichi gli altri condanni te stesso. Infatti, tu che giudichi fai le medesime cose. Eppure noi sappiamo che il giudizio di Dio è secondo verità contro quelli che commettono tali cose. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. chi ama il suo fratello rimane nella luce. Chi ama il suo fratello rimane nella luce, Non vi è in lui nulla di oscuro. rimane nella luce. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Chi ama il suo fratello rimane nella luce. Dio ha tanto amato il mondo che ha dato il suo unico Figlio. Chi crede in Lui non muore, ma ha la vita eterna. L'anima mia magnifica il Signore, umile e povera egli mi ha
ha salvata. L'anima mia magnifica il Signore, umile e povera egli mi ha salvata. L'anima mia magnifica il Signore, e il mio spirito esulta in Dio mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Grandi cose ha fatto il me l'Onnipotente, e santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore, ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili, ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote, ha soccorso Israele suo servo, ricordandosi della sua misericordia, come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. L'anima mia magnifica il Signore, umile e povera egli mi ha guardata. Dio ha tanto amato il mondo Che ha dato il suo unico figlio, chi crede in lui non muore, ma ha la vita eterna. Salva il tuo popolo, salva il tuo popolo. Vai un po'. Salva il tuo popolo, Signore. Salva il tuo popolo, o Signore. Salva il tuo popolo, o Signore. Glorifichiamo la provvidenza di Dio Padre, che ha cura di tutte le sue creature, e diciamo con umiltà e fiducia: salva il tuo popolo, o Signore. Datore di ogni bene e fonte di verità, riempi del tuo spirito il nostro Papa Francesco, i nostri vescovi, custodisci nella vera fede il popolo affidato al loro servizio pastorale. Salva il tuo popolo, o Signore. Unisci nella carità coloro che mangiano lo stesso pane della vita, perché la Chiesa, tuo mistico corpo, si edifichi nell'unità e nella pace. Salva il tuo popolo, o Signore. Aiutaci con la tua grazia a spogliarci dell'uomo vecchio corrotto dalle passioni ingannatrici. Rivestici dell'uomo nuovo, creato secondo Dio nella vera giustizia e santità. Salva il tuo popolo, o Signore. Fa che i peccatori tornino alla tua casa per i meriti del Cristo Salvatore e partecipino ai benefici della sua redenzione
Salva il tuo popolo, Signore. Fa che i nostri fratelli defunti ti lodino senza fine nella gloria del paradiso, dove anche noi un giorno speriamo di cantare le tue misericordie. Salva il tuo popolo, Signore. Prions aussi pour la pandémie qui sévit actuellement. Prions pour que cette pandémie prenne fin et surtout que le corps médical puisse s'occuper de tous les malades et que les gouvernements prennent en compte ce phénomène très dangereux et qu'ils trouvent de bonnes solutions. Prions le Seigneur. Salva il tuo popolo, Signore. Prions aussi pour nos amis que nous rencontrons dans les réseaux sociaux. Prions pour toutes ces personnes qui demandent nos humbles prières, que Jésus nous vienne en aide. Nous pensons aux malades, à ceux qui viennent de rendre l'âme, à ceux qui sont en train de rendre l'âme, à ceux qui cherchent le travail, à ceux qui cherchent le mariage, à ceux qui veulent des enfants dans leur foyer, à ceux qui cherchent la paix dans leur famille. Prions le Seigneur. Salva il tuo popolo, Signore. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Prions. O Dio, che per mezzo del tuo Figlio operi mirabilmente la nostra redenzione, concedi al popolo cristiano di affrettarsi con fede viva e generoso impegno verso la Pasqua ormai vicina, per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, Amen. benediciamo il Signore, rendiamo grazie a Dio. Alors, nous avons fini avec notre prière des vêpres. Je vous exhorte toujours à avoir chacun son breviaire. Chaque chrétien doit avoir son breviaire. Si vous n'arrivez pas à vous en procurer un, vous me contactez. Je vais vous trouver un moyen de vous le faire parvenir. Ok? Donc, chaque chrétien doit avoir son breviaire. Et nous avons fait la prière en italien. Nous le faisons aussi très souvent en français. D'accord? Donc, je vous souhaite une agréable nuit. Demain, c'est dimanche, union de prière. Que chacun fasse un Ave Maria pour chacun de nous. Si chacun de nous le fait, nous aurons 100 000 Ave Maria pour chacun de nous. Et c'est énorme. D'accord? Et c'est une grâce que nous avons d'être en union de famille, de prier en famille, de nous donner la main l'un l'autre et de nous souder l'un l'autre. Sur ce, je vous souhaite une très très bonne nuit, bon dimanche et bien de choses en famille. Paix, joie et prospérité.